Riserva naturale provinciale Bosco di Tanale, che è una vera e propria oasi per gli animali, tant'è che hanno anche i materassi per riposarsi, vedete? I pennuti. Sì, pennuti, cinghiali, qualsiasi animale viene qua, si tira giù un materasso, si fa il pisolino Poi lo rimette anche a posto. e poi lo rimette a posto, certo, sono educati. Gli animali, gli umani un po' meno. Guarda che bella giornata, noi si cammina e voi perché non vi iscrivete al canale? Su, è anche gratis, aiutateci a farlo crescere. Le tradizionali risaie della Toscana, le risaie pisane, famosissime in tutto il mondo. Quello laggiù in fondo è il Bosco di Tanali e questa è la riserva naturale del Bosco di Tanali, probabilmente è un habitat per gli uccelli acquatici, per uccelli migratori. Comunque vedete che il territorio è molto paludoso e si riempie facilmente d'acqua, per cui immaginatevi quanto deve essere insalubre viverci d'estate con un accampamento di soldati, di mercenari, in cui già le norme igieniche non erano proprio fatte rispettare a puntino. Le battaglie si giocano anche sulla logistica e sull'igiene. Riserva naturale provinciale Bosco di Tanale, che è una vera e propria oasi per gli animali, tant'è che hanno anche i materassi per riposarsi, vedete? I pennuti. Sì, pennuti, cinghiali, qualsiasi animale viene qua, si tira giù un materasso, si fa il pisolino Poi lo rimette anche a posto. e poi lo rimette a posto, certo, sono educati. Gli animali, gli umani un po' meno. Quello lassù in alto è Castelvecchio di Compito o Compito? Io penso Compito, però accenti non se ne vedono. Eccoci. Attenzione, cani da pastore. Noi continuiamo sulla strada sterrata. Questa è una strada bianca toscana, è un po' meno bianca del solito perché ha piovuto. E ci dirigiamo verso l'oasi del WWF del Bottaccio, che è a 1,6 km davanti a noi. Dopo l'oasi ci deve essere il lago della Gherardesca. Dopo il lago della Gherardesca, dopo qualche chilometro, la badia di Pozzederi. Bella è bella, Castelvecchio appollaiata là in alto, però la rimane troppo lontano per una deviazione e anche troppo lontano per mandare il drone, penso. Sentono le pecore belare in lontananza, ma per ora cani da pastore non ne abbiamo avvistati. 14 km d'Alto Pascio. L'oasi WWF del Bottaccio, ma è chiusa comunque. No, guardate là, dei tavolini. A parte che forse sono ancora bagnati dalla rugiada. E niente, c'è anche una delle tante rogge che tagliano questa piana. La passiamo su questo ponticello e più avanti c'è una sorpresa, non so se avete già visti. Oggi c'è traffico sul cammino, siamo in coda, però c'è anche il pastore, per cui non c'è pericolo di fare cattivi incontri con i cani, che quando c'è il pastore non ci sono problemi, e quando il pastore si mette sotto un albero a dormire e lascia tutto fare tutto al cane, che i camminatori poi ne vedono delle belle. Pastore al lavoro, 2 cani
niente maremani, si vede che non ci sono lupi da queste parti. Questa strada sterrata è incredibile, in lontananza sembra piatta, in realtà è fatta tutta a cunette allagate. Vedete là avanti sembra piatta, in realtà no, sono tutte cunette, perché dobbiamo passare sul bordo. Presto, presto, che l'ultimo pellegrino che si è attardato ha fatto quella fine lì. È ancora fresco. Vabbè, avrà dato un osso di vacca ai cani da pastore, ma adesso sono rosicchiato e poi non lasciato lì. Dietro quella linea di alberi c'è il lago della Gherardesca. Ed ecco finalmente il lago della Gherardesca. Che si sentono tutte le anatre. Stanno facendo dei discorsi fino a un attimo fa. Ma stanno cacciando una gallinella, ecco, le anatre sono le solite bullette che stanno prendendo con le gallinelle d'acqua. Lago alla sinistra e zona umida alla destra con gli aironi, perché sono quei puntini bianchi che si vedono. Là davanti là c'è Pozzeveri e in Alto Pascio, per cui deve essere in quella direzione, per cui immaginatevi il terreno della battaglia. L'acqua defluisce dal lago e va a alimentare i canali che abbiamo visto più indietro. È veramente un posto magnifico, c'è una pace, una serenità. È una delle tappe più belle che abbiamo mai fatto, con tutto che è pieno di fango. Guardate i pantaloni di Giulia che avanza stoicamente, perché Giulia è una roccia. Questo è aperto, non so se è un punto di osservazione sul lago, un casello delle acque, una stazione di pompaggio forse sotto. Boh, ci sono ancora dei quadri elettrici appesi. E qua è il lago. C'è proprio la faccia sul lago da questo casottino abbandonato. Che poi ti viene sempre il dubbio, la faccio a piedi o la faccio a nuoto questo pezzo di percorso? Abbiamo quasi terminato di guardare questa strada e là c'è il ponte che ci farà passare sopra il canale Rogio. Beh, perché ti sei fermata? Perché qui inizia il nostro 1000° chilometro in un anno. Per cui vuoi dirmi che nel 2021, nonostante tutti i fermi che ci sono stati, abbiamo fatto 1000 km sui cammini? Sì. E li trovate tutti sul nostro canale? Sì, diciamo di sì. Vabbè, ma 1000 km in questi piedini Tutti infangati. infangati, in queste Io gambette. Mi stringo le mani e neanche autofatto. È una vera dura la pellegrinetta oscura. Via via, che mancano ancora 8 km d'Alto Pascio. Il canale Rogio. Ora lo attraversiamo su questo ponticello e poi continuiamo verso la badia di Pozzeveri. C'è un ristorante ma è chiuso. Magari, se passerete voi in un'altra occasione magari siete più fortunati di noi. Via Francigena, qui. Addirittura? Io non mi ricordo se passate qui sulla Francigena. Sarà una deviazione. Boh. Ci informi. Allora, risolto il mistero, è un'ippovia Francigena. Infatti la via Francigena a piedi o ciclistica non passa di qui. Fa un percorso molto più brutto. Ormai stiamo seguendo il segnavia dell'ippovia Francigena perché vanno nella stessa direzione, almeno risparmio il GPS. Noi siamo ancora qui in mezzo al verde, su una bella sterrata, la strada finalmente è migliorata, non ci sono più le cunette piene d'acqua e se non ricordo male la via Francigena a piedi corre ai piedi di quelle colline là, quelle più basse, oltre gli stabilimenti, i capannoni, insomma non è una bellissima zona e ci ricongiungeremo
a Pozzeveri, che è più o meno in quella direzione. Ci ricongiungeremo alla Francigena. Tanto noi siamo sulla Francigena a cavallo. Infatti faccio... No, non mi viene bene il cavallo. Servirebbero le noci di cocco come con i Monty Python. Non ci siamo, la traccia ufficiale del cammino ci porta davanti a un cancello chiuso, dobbiamo passare di qui, saltellare sul fosso e poi prendere per prati non si sa dove. Ma a sinistra Lucca, a destra Altopascio. Poi si va dritti per un 500 metri, poi si mette nella sterrata che porta all'abbazia, alla badia di Pozzeveri. Sorpresa sorpresa, restaurata nel XII centenario del Volto Santo. E ricordo che il Volto Santo è l'icona lignea più antica d'Europa, perché risale all'800 circa, 800 d.C., non 1800, ed è conservato a Lucca. L'abbiamo visto al termine del nostro cammino della via del Volto Santo e trovate sul nostro canale, magari vi lascio il link sotto in descrizione. È da un po' che non lo dicevo che vi lasciavo qualcosa in descrizione, ma poi voi andate a guardare le cose che vi lascio, io ho sempre dei dubbi. Allora, secondo la traccia ufficiale saremmo dovuti arrivare da quel lato lì, però non so come abbiamo fatto a passare sotto l'autostrada perché non c'era un sottopasso, ci passa giusto il fosso col torrente, qui prestare attenzione quando si arriva allo svincolo per Porcari. E ora abbiamo 800 metri di distanza da noi la badia di Pozzeveri. Ci stiamo avvicinando ad Altopascio? Sì, tra una pozzanghera e l'altra. E non hai nulla da raccontarci? Allora, Altopascio è la sede dell'ospitale dei Cavalieri del Tau, un ospitale per pellegrini della via Francigena, che qui viene chiamata via Francesca Romea, e fu fondato nel 1084 e a prendersi cura dell'ospitale dei pellegrini fu istituito l'ordine dei Cavalieri del Tau, che erano dei monaci guerrieri che si ispiravano alla regola di San Giovanni di Gerusalemme. Il loro simbolo è il Tau, un po' ripreso dalla tradizione francescana, ma più che altro si pensa perché ricordava con la sua forma gli umili utensili da lavoro tipo il martello, oppure anche la stampella, perché loro erano sostegno per i pellegrini. Diciamo, questo ordine cavalleresco crebbe in importanza, ebbe numerosi lasciti testamentari, per cui riuscì ad accumulare una notevole ricchezza, soprattutto in tutta la Lucchesia, in questa zona, diventa un grande proprietario terriero. E diciamo che quando ci sono tanti beni, poi i beni fanno gola a qualcuno. Tant'è che nel 1459 il Papa pensò bene di sciogliere l'ordine e di incamerare i beni dell'ordine, se non che non aveva fatto i conti con questi cocciuti monaci guerrieri, in cui i gran maestri dell'ordine resistettero allo scioglimento fino al 1588, quando alla fine confluirono nell'ordine di Santo Stefano del Granducato di Toscana, e per cui fine di questo ordine che nel periodo di massimo splendore era diffuso non solo in Italia qui ad Altopascio, ma anche in Baviera, in Portogallo, in Francia e in Spagna. Sei soddisfatta? Bravissimo! Ecco, qui tra la badia di Pozzeveri e Altopascio era la zona in cui i fiorentini cercavano di spostare i loro campi base, e Castruccio invece fece di tutto per impedirglielo, lasciandoli bloccati in una zona meno salubre, con umidità, con acqua, le febbri, zanzare, insetti e che altro, non lo so, esattori di Equitalia, mannari.
Da là arriva la Francigena, dalla Badia di Pozzeveri, e noi ora qui si va ad Alto Pascio. Alto Pascio, si è arrivati ora all'ospitale dei Cavalieri del Tau, ed ecco il complesso dell'ospitale dei Cavalieri del Tau, una torre, la chiesa e l'ospitale vero e proprio qua oltre l'arco. Allora, noi qui arrivammo sulla Francigena, su di lì in biblioteca si andava a prendere il timbro, un timbro bello elaborato che prendeva 2 pagine. E questa è la piazza degli Ospitalieri. Praticamente si respira storia qui. L'abside della chiesa.